Musica Siamo amici ormai A me si vede Apri, apri sto gioco Siamo amici ormai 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 Ma cosa? Siamo amici ormai Grazie Siamo amici ormai Siamo amici ormai Siamo amici ormai Ragazzi Grazie Grazie Siamo amici ormai Grazie Grazie Vai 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 Donna! Bravo Franci! Tagli sopra! Bravo! Grazie. Calma, calma. Vai Andre. Gioca la destra. Quanta la settimana dato. Vai Franci, vai Franci, vai Franci. Vai, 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 vai. Bello, bello. Bravo, bravo. Grazie, bello, bello. Bravo, bello. Bello, bello. Bravo! Bello, bello. Oh, no, no, no. Azzurra. Bello, bello. Grazie. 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 Grazie.